cui tengo in modo particolare. Io sono un esperto di innovazione e turismo e faccio parte della commissione di valutazione della capitale europea dello smart tourism. Questo è un aspetto che invito anche Maria Elena spesso a provare a far candidare città italiane. Io non voto per le italiane, per cui non posso influenzare l'esito, però speriamo che qualche città italiana si candidi e ho avuto la fortuna di valutare una città che poi ha vinto l'anno scorso e che è Siviglia, lui non lo sapeva, per cui ho fatto una valutazione sulla parte della digitalizzazione e dopo magari proprio affrontiamo e raccontiamo un po' questa straordinaria esperienza. Io parlo in italiano, Maria Velasco González parlerà in spagnolo, poi avremo l'intelligenza artificiale che fa una sintesi di questo suo intervento e per cui parlo più piano così lei capisce molto bene, però partiamo da quello che è stato il Next Generation EU per la Spagna. Purtroppo, mio parere personale, l'Italia non ha fatto un processo di condivisione e un'analisi di quello che sono gli esiti per il turismo rispetto al PNRR. C'è stato un bando, c'è stato 1 miliardo destinato ai borghi in cui la parola turismo non era scritta. Questi sono tutti pareri non moderati, da non moderatore, però che c'è, diciamo, che non ha avuto non ha dato una prospettiva per il turismo, a parte aver stanziato dei soldi per le ristrutturazioni alberghiere, che sicuramente è un aspetto importante, non ha dato una prospettiva per il turismo, ha dato quantomeno un investimento importante sulla digitalizzazione, per cui il TDH e gli sviluppi che questo potranno avere e le conseguenze che potranno avere, però ascolteremo come la Spagna invece abbia pensato un percorso specifico per finanziare un'industria. La Spagna interpreta il turismo in termini di industria, in termini di digitalizzazione, ha fatto passi molto, molto anticipati, 10 anni, forse ancora di più, da molti anni con Segitur, con la loro agenzia per l'innovazione e turismo, che è una cosa diversa da Tour Spagna, per cui non competerebbe all'Enit fare la digitalizzazione. Mi smetto perché sennò finisce. Però ascoltiamo come avete interpretato, come avete previsto di stanziare e utilizzare questi fondi. Bueno, en primer lugar, muchas gracias por la invitación. Siento mucho no hablar italiano. Voy a hablar en español, pero las transparencias están traducidas y como de lo que les voy a hablar es un tema común, pues el lenguaje técnico es mucho más sencillo de entender, incluso cuando no hablas el idioma, ¿no? A pesar de todo, hay un compañero que es traductor y si hace falta, pues yo le llamamos y nos... Hará una síntesis final. Esto es, hará una síntesis final, ¿no? Cuando nos invitaron a participar, nos pidieron que compartiéramos cómo está siendo el proceso de reflexión que hay detrás de la articulación de los fondos Next Generation en el capítulo específico del turismo en mi país. Lo primero que me gustaría compartir es que los fondos Next Generation son una nueva forma de articular fondos de Europa, de la Comisión, hacia todos los países europeos que tienen un punto de partida extremadamente simple, que es totalmente diabólico. Porque el punto de partida de los fondos, casi yo diría que el único compromiso es que tienes que utilizar los fondos para poner en marcha procesos de transformación y hacer cosas que no habías hecho antes. Entonces, esto es relativamente sencillo de entender, pero esto es dificilísimo de poner en marcha, porque todos nosotros trabajamos en espacios culturales e institucionales que tienen unas trayectorias muy definidas, muy difíciles de modificar, ¿no? Los fondos
tienen este punto de partida, financian acciones innovadoras que persigan dos únicos fines: una transformación hacia economías europeas más verdes, más sostenibles, por tanto, y más digitales, ¿no? Dentro de este contexto, España presenta un plan de acción a la Comisión que tiene, como ven aquí, tiene 10 ejes, y cada uno de estos ejes está dividido en diferentes capítulos. Pues dentro del eje 5 hay un capítulo específico que se llama el Plan de Modernización y Competitividad Turística. Los fondos europeos tienen en general estos ejes de transición ecológica, transformación digital y integración territorial, y estos son los fondos, los ejes que se recogen también en el plan de turismo específico. Y yo lo que les voy a contar es en qué estamos trabajando, en primer lugar, en el conjunto de los fondos, ¿no? Dentro del plan de modernización y competitividad turística trabajamos en estos 3 ejes, y dentro del eje de sostenibilidad estamos haciendo 3 tipos de acciones: una orientada a los planes de sostenibilidad turística en destino. Son planes financiados por los 3 niveles regionales, por el nivel municipal, comunidad autónoma y gobierno central, para la transformación de los destinos hacia destinos más sostenibles. Son fondos que financian acciones que permitan nuevos, por ejemplo, movilidad sostenible o recuperación de espacios naturales o formación para los operadores en destino para la modificación de procesos. Estamos también trabajando en el desarrollo de otra estrategia muy compleja, porque aunque es un tema del que se habla mucho, es un tema sobre el que se ha hecho muy poco y sobre el que el debate está muy poco estructurado. Estamos trabajando en planes de sostenibilidad social. Cuando hablamos de esta estrategia, pensamos que es necesario abordar de una manera sistemática y estructurada los impactos negativos que el turismo tiene en las sociedades de acogida, que este es un tema del que ha sido muy difícil hablar hasta ahora, hasta justo antes de la pandemia, porque parecía una crítica abierta al sector, y parece que estamos en un momento en donde todos somos más conscientes de que los problemas de vivienda, especialmente de vivienda turística y vivienda en los territorios, los problemas de overtourism, los problemas de empleo turístico sostenible, todas estas dimensiones sociales son dimensiones críticas para el desarrollo del futuro del turismo, ¿no? Digamos que aunque cada uno de nosotros tenemos en nuestros territorios problemas específicos, compartimos problemas globales, ¿no? Y algunos de los problemas globales del turismo tienen que ver con la saturación, con la dificultad de diseñar mecanismos de capacidad de carga e implantarlos, o con la dificultad de encontrar profesionales orientados específicamente al sector que se fidelicen, ¿no? Que se queden en el sector y no cambien. Desde profesionales, hablamos de profesionales de base, como pueden ser personal de sala, pero también, por ejemplo, de expertos informáticos que trabajen en el análisis de Big Data, conociendo en profondidad el fenómeno, ¿no? Para que sean capaces de interpretarlo, porque si no llegan a conclusiones exóticas, ¿no? Su questo voglio, intanto c'è un applauso per ti interrompo su questa nuova legge che avete fatto sul lavoro, per cui non c'è più il lavoro cioè c'è solo il lavoro a tempo indeterminato, giusto? Avete fatto questa riforma da poco. A ver. Questo era tradimento. Sí.
Sí, es que pensé que estábamos hablando específicamente de turismo, sí. Sí. El turismo però sí, ha una importanza. Importantísimo, sí. El país ha hecho una reforma laboral para intentar terminar con los contratos temporales y ha encontrado una figura jurídica específica que cubre los periodos de no actividad y da un poco más de estabilidad a los... In questo senso è importante per il turismo, cioè lo stagionale anche quando non lavora è coperto da una... Es muy importante, aunque otra cosa que compartiremos todos es que todo esto es muy difícil, porque estamos observando, por ejemplo, el impacto que va a tener en el empleo turístico algunas cuestiones nuevas como el teletrabajo, que solo va a impactar en algunos perfiles turísticos, en otros no, que esto va a ser complicado de gestionar, o el hecho de que el cambio de los valores sociales hace que posiblemente las nuevas generaciones estén más dispuestas a trabajar parcialmente porque quieran un control de su tiempo diferente al que hemos tenido en nuestra generación. Con lo cual, digamos que trabajamos en un contexto turbulento, ¿no? Pero anche se questo apre ai nomadi digitali, ne parleremo poi con Juan Luis, un nuovo mercato per il turismo, di persone che viaggiano lavorando e lavorano viaggiando. Sí, bueno, es otro gran debate, ¿no? Porque detrás de este debate es qué es un turista, ¿no? Y qué consume un turista y qué no consume alguien que vive en un territorio, ¿no? Entonces, es un debate pensar si un estudiante Erasmus o un trabajador digital es un turista o es un ciudadano en movimiento, ¿no? En fin, es complicado, ¿no? También estamos trabajando en este eje de sostenibilidad en la transformación del sistema de calidad turística española en un sistema de calidad responsable, porque consideramos que los sistemas de calidad son instrumentos muy interesantes para la transformación de valores que lo han demostrado con las ideas clásicas de la calidad y que son herramientas especialmente interesantes para incorporar nuevas formas de trabajo, que es lo que pretenden los fondos, ¿no? En el segundo eje de digitalización estamos trabajando también en otros 3 ámbitos, en digitalización de los destinos, con la construcción de una plataforma de gestión de destinos sobre la que luego hablaré un poquito más, sobre el apoyo a la digitalización de las empresas, especialmente en un programa que se denomina Última Milla y que lo que trata es de desarrollar específicamente para el sector algunas operativas que no están específicamente adaptadas al sector turístico. Y por último, en un plan de formación de competencias digitales, ¿no? Haciendo un esfuerzo por, partiendo del mapa de competencias digitales europeo, aplicarlo al sector turístico y a partir de aquí ayudar digamos, a que el conjunto de la industria turística pues pudiera mejorar sus capacidades digitales, que son muy irregulares, ¿no? Y por último, el tercer eje, y luego hablaremos también de un par de asuntos, tiene que ver con la competitividad, ¿no? Y aquí estamos trabajando en 3 programas diferentes. En mi opinión, el más bonito es el de Estrategia Experiencias Turismo España, que fomenta la creación de redes de actores que ofertan una experiencia concreta pero en distintos puntos del territorio. Por ejemplo, se han conformado una red de pueblos de surf, distintos pueblos que ofertan la práctica del surf en distintos puntos del territorio español y que por lo tanto pueden compartir
digamos, problemáticas y también especificidades, ¿no? Porque no es lo mismo el norte que el sur, bueno, exactamente igual que en su país. Hay otro... Esattamente uguale, non c'è moltissimo. Hay otro programa de bienes culturales de uso turístico que trabaja con cultura, con bienes culturales, pero para la mejora del uso turístico de estos. Y por último, hay un programa específico de centros urbanos comerciales, ¿no? Este es el contexto. Claro, es evidente que desarrollar 13 acciones en 2 años es imposible. Es imposible desde el punto de vista de la Comisión Europea y de todos y cada uno de los países que gestionamos, porque esto lo gestiona un Estado con un aparato administrativo que tiene sus reglas y tiene sus plazos y tiene sus formas, ¿no? Y la llegada de los fondos no abre un paréntesis constitucional en nuestros países que nos permitan acelerar estos procesos. Quiere decir que todo esto está en fase de construcción. Algunas cuestiones están muy avanzadas, han salido ya las convocatorias y se está ya trabajando con los actores. Otras están menos avanzadas, ¿no? Cuando me invitaron, me dijeron, dedica un poco de tiempo específicamente a digitalización y al plan de enogastronomía, ¿no? De digitalización, bueno, ¿dónde estamos en este asunto de la plataforma inteligente de destinos, ¿no? Este es un proyecto importante, con una cantidad de fondos importante, que va a liderar Segitur, que como Eduardo decía es un organismo autónomo del Gobierno de España dedicado a la digitalización orientada hacia el sector turístico y lleva un año construyendo, digamos, la parte de atrás de un proceso que está a punto, ahora mismo está a punto de salir la primera convocatoria pública para la construcción de la plataforma. El primer año ha sido un año de compartir información y abrir debates sobre qué era esto de una plataforma inteligente de gestión de destinos, qué podría servir, qué era inútil, dónde podríamos inspirarnos. Entonces, el punto de partida han sido las plataformas de gestión de ciudad, que llevan un adelanto en general en el planeta a las plataformas de gestión de destinos y que en realidad coinciden en muchas cuestiones, ¿no? Porque un destino es una ciudad y quizás algo más, pero algo parecido a una ciudad, ¿no? Entonces, se ha hecho un análisis de qué ciudades españolas tenían plataformas de gestión de ciudad, cuáles eran las utilidades que se habían desarrollado, cuáles de ellas se podían cruzar con una plataforma de gestión de destinos, podían dar información útil a un decisor de gestor de un destino. Se han tenido varias reuniones con industrias tecnológicas para ver qué somos capaces, ¿no?, de hacer, porque detrás del mundo de la inteligencia y la digitalización hay muchas cuestiones muy prometedoras, pero también hay mucha fantasía, ¿no? Entonces, encontrar un punto en el que pudiéramos hacer algo que ayudara a la decisión del destino desde un punto de vista realista, ¿no?, sabiendo que es posible que estos fondos ayuden a construir la plataforma, pero luego no van a estar para alimentar la plataforma, ¿no? Por el momento lo que tenemos es la idea de que en realidad será una plataforma que lo que haga será gestionar un conjunto de datos que sean ilustradores para un gestor de destino cuando tenga que tomar decisiones.
y datos que tienen que ver desde datos físicos, por ejemplo, de gestión de residuos o de consumo de agua o de ocupación de los parkings públicos o de un problema en una vía pública, hasta datos más tradicionales y más cercanos a los que hemos trabajado siempre en turismo, ¿no? De promoción, de seguimiento de los turistas. ¿Cómo se está desarrollando? Pues en el momento actual lo que tenemos es, aunque aquí no se ve muy bien, porque estamos todavía en fase de pliego administrativo, que es muy feo para una presentación, como veis, hay aquí hasta 9 capas, ¿no? La primera está ligada a la idea de una propuesta de valor diferenciada del destino. La segunda, promoción y comercialización. La tercera, digamos, la estancia del turista en el destino. La cuarta tiene que ver con la planificación del órgano de gobierno del destino. La quinta con sostenibilidad, la sexta con, al revés, bueno, la sexta con gestión de servicios públicos del espacio, ¿no? Del destino. La séptima es una capa de especializaciones, porque cuando nosotros hablamos de una plataforma que ayude a gestionar un destino, estamos hablando de destinos que no tienen nada que ver unos con otros. Un destino puede ser un destino de montaña ligado a un resort de esquí, también puede ser una ciudad media de carácter cultural, puede ser un destino de sol y playa en una isla, y todo esto pues tiene capas de especialidad muy diversas. Entonces aquí pues están haciendo distintos casos de uso y ver. Y todo esto, estas 8 capas, lo que van a tener al final, lo que se empieza a construir ahora, porque esto si yo les comento, lo que les cuento es el proceso de reflexión previo que está a punto de empezar a construirse. Pero yo soy experta en políticas públicas y entre lo que empiezas a construir y lo que construyes es igual que la vida. Lo que planificas para el año que viene y lo que realmente consigues, ¿no? Pues esto pasa igual en las políticas públicas. Entonces, la idea es que de estas 8 capas llegue a haber 62 funcionalidades. Algunas van a ser comunes a todos los destinos. Todos los destinos van a tener una capa específica de promoción, por ejemplo. Todos los destinos van a tener una capa específica, por ejemplo, de gestión de agua, porque nos interesa por temas de sostenibilidad. Pero solo algunos van a tener una capa de gestión de playas, claro. Quien no tenga playa, pues no. Y en cambio, otro va a tener una capa, pues no sé, de gestión de calidad del aire, ¿no? que tendrá que ver más con un tipo de destino que con otro. En fin, esta será la lógica. Como se parte de algo que ya existe, que son las plataformas de gestión de ciudad, pues hay menos riesgo de que esto acabe en un fracaso, ¿no? que podría ser, ¿no? O sea, confiamos en que la experiencia abra un camino, no que lo cierre, sino que evolucione, y lo que haya finalmente sea pues una herramienta de gestión diaria del destino, de quien tiene que tomar decisiones que hoy las toma en la sombra, ¿no? Las toma sin datos, porque esto también lo vemos continuamente, y es que se dice continuamente que tenemos muchos datos sobre turismo, pero no es real, ¿no? O sea, a lo mejor tenemos muchos datos sobre turismo, pero ninguno que nos resulte de utilidad. No podemos tomar datos sobre, no sabemos por ejemplo, cuántos turistas hay en esta región hoy, no lo sabemos, ¿no? Nos seguimos sin saberlo. Y no sabemos de cuáles de ellos les gustarían un tipo de cosas y cuáles no, cómo podríamos ayudar, ¿no? Entonces, tenemos la sensación de que vamos a tener muchos datos, pero aquí hay un gap que pensamos que es necesario rellenar. Y en este contexto,
la Secretaría de Estado decidió que en este conjunto de cosas que les he contado, que es muy complejo, es muy largo y tiene muchos matices, todas estas acciones, cada año, el conjunto de las acciones se iban a orientar a un tema concreto. Entonces, el año 21, todo lo que les he contado, toda la reflexión sobre destino sostenible, sobre plan de formación en competencias digitales, todo lo que se estaba haciendo para conformar y para pensar. El primer año el objetivo era pensar sobre itinerarios y se pensaba fundamentalmente sobre el Camino de Santiago, que es un itinerario muy importante en nuestro país. Y el segundo año todo se dedicó a pensar sobre enogastronomía, porque la enogastronomía es también muy importante en España como producto, como recurso, como atributo y, digamos, se hizo un esfuerzo global para que el conjunto de las acciones se orientaran, con lo cual redactamos un plan turístico de enogastronomía que está en la web, en español, pero esto lo subiremos, que se centra en trabajar la enogastronomía combinando las tres dimensiones que están presentes siempre: el producto y lo que hay alrededor del producto, el proceso, es decir, los distintos procesos de elaboración y trabajo con el producto, y todo lo que tiene que ver con el placer, ¿no? Con la cultura asociada al consumo tanto del producto como del proceso, ¿no? Lo que hicimos fue tomar un primer trabajo de la OMT en donde propone hace un análisis muy pormenorizado que nosotros completamos de cuál era el ecosistema de la enogastronomía, lo que tiene que ver con productores alimentarios, denominaciones de origen, lo que tiene que ver con espacios productivos, con el sector turístico de alojamiento más tradicional ligado al enoturismo, que es digamos, un subsector específico del alojamiento, no en su totalidad, con los comercios especializados, ¿no? Con los mercados tradicionales, con la producción de proximidad, con las enotecas o con los pequeños negocios de delicatessen, con todo lo que hay alrededor de la idea de patrimonio gastronómico, que son los recorridos, los itinerarios, los recursos específicos de patrimonio gastronómico, las recetas, ¿no? Toda esta idea de lo inmaterial ligado a la gastronomía, los eventos que giran alrededor del mundo de la enogastronomía, las ferias, las actividades, con la que tiene que ver con la investigación y las publicaciones, ¿no? Y los debates alrededor de este espacio, los museos, los centros de interpretación y finalmente las universidades, ¿no? Nosotros pensábamos que cuando reflexionáramos sobre el turismo enogastronómico, tendríamos que reflexionar sobre todos estos actores, ¿no? Porque trabajar en el turismo enogastronómico exclusivamente con la parte más cercana al sector turístico, digamos, nuclear, que sería alojamiento, hotelería, pues no nos iba a permitir construir la riqueza de las redes del conjunto de actores que en realidad están involucrados en la experiencia enogastronómica, ¿no? Y aquí ustedes lo pueden leer en la plan que está en la web, pero lo importante es, bueno, establecimos unos objetivos que son los clásicos, ¿no? O sea, en este contexto, digamos que tienen menos importancia, pero sí me gustaría señalarles lo que hacíamos. Scusami, che abbiamo il tempo. Sì? Sì. Un pochino? Sì, sì, no. Soprattutto quanti soldi avete messo, che è un'informazione. No, acabo. Simplemente es que vean que lo que hace en realidad el plan es
o sea, orientar otro tipo de actuaciones al turismo enogastronómico. Que cuando hablábamos de los planes de sostenibilidad en destino, pues aquí lo que hicimos fue determinar qué cosas y sobre todo qué cosas no se iban a financiar, que tuvieran que ver con destinos enogastronómicos, y aquí es donde se incorporaba la lógica de los fondos Next Generation, ¿no? El tipo de cosas que se financiaban tenían que ver con estos 3 ejes, y aquí se ponían lo que eran acciones elegibles que tuvieran que ver con destino enogastronómico. O cuando hablábamos del programa Experiencias Turismo España, pues igual, ¿no? Lo que señalábamos eran el tipo de acciones que eran elegibles dentro del plan de enogastronomía, ¿no? O el tipo esto lo pueden ver, o cuando Tour España planteaba la promoción, pues igual, ¿no? Se pedía a Tour España que orientara las acciones de promoción a los valores que estábamos tratando de hacer emerger a través del plan. Ok, grazie. No, allora lo dico io. Solo su questo hanno messo 68 milioni per capirci, per cui immaginiamo il resto e immaginiamo anche il percorso di studio e di analisi che è stato fatto di come sia l'esatto contrario della metodologia agile, tanto di cui abbiamo parlato, forse qualcuno capirà questa battuta. Il tema è, noi il piano strategico l'abbiamo fatto dopo aver fatto l'investimento sul digitale, cioè qui c'è tutto un'analisi molto prudente per certi versi, nel senso che la loro esperienza poteva consentire di fare una scelta molto rapida e le varie città hanno delle piattaforme molto evolute, molto conosciute, per cui invece vedete che tipo di analisi molto specifica, molto attenta a tutti i temi e che tipo di lavoro stiano facendo. L'invidia è altissima, però... Bueno, ahora hay que hacerlo. Ahora hay que ponerlo, ahora hay que implementarlo. Ah, certo, d'accordo. Noi abbiamo fatto una zattera, abbiamo buttato. Allora, io temo che tradurre tutta questa cosa sia impensabile come tempi, purtroppo, per cui sollevo l'intelligenza artificiale che ringrazio. Ecco, esatto, magari dopo... Esatto, se ci sono delle cose che non avete capito o volete approfondire è a disposizione, e anche le slide saranno, immagino, a disposizione poi sul sito. No, non ce la facciamo. No, passiamo anche perché abbiamo poco tempo e anche l'esperienza di Siviglia è altrettanto interessante proprio dal punto di vista di una destinazione smart, la vocazione verso essere la città con più attenzione a questo tema è fortissima. Io vi leggo quello che ho scritto nella valutazione che avevo fatto. Siviglia è un vero e proprio laboratorio di innovazione turistica, combinando infrastrutture, iniziative pubbliche e private ed eventi di rilievo internazionale. E non vi dico quali, c'è l'elenco. In generale tutto ciò che riguarda le tecnologie per il turismo intelligente o le iniziative accademiche e i premi internazionali, per cui diedi il massimo dei voti a Siviglia, ma questo non è interessante. Passiamo invece al racconto da chi la sta gestendo questa destinazione. La Spagna ha una rete di destinazioni intelligenti, sono più di 300 città, con un disciplinare, con anche degli standard uni, AENOR, che definiscono proprio tutto quello che è la descrizione di come deve essere fatta una destinazione intelligente, per cui c'è tanto lavoro anche in questo, e lascio quindi a Juan Luis. Innanzitutto grazie Edoardo per l'organizzazione, grazie di invitarci, grazie di dare la possibilità alla Spagna e a Siviglia concretamente la possibilità di essere qua con voi. In questo caso il nostro progetto non è un progetto legato al turismo enogastronomico propriamente, ma in tutto quello che vi racconterò ovviamente l'enogastronomia, la gastronomia a Siviglia ha un valore aggiunto super importante e verrà sempre imbricato, sempre incluso in tutte queste linee strategiche che stiamo sviluppando nella città di Siviglia. Come vi diceva Edoardo, noi quest'anno siamo la capitale europea del turismo intelligente. Abbiamo presentato un progetto nel quale
abbiamo deciso che volevamo mettere al centro di tutto il residente. Diciamo che il cambio di filosofia di tutta la nostra proposta è mettere al centro del progetto il residente, che ovviamente, partendo da quella base, nella città si creerà uno spazio di condivisione dove ovviamente ci sarà lo spazio per il visitatore. Noi abbiamo chiamato visitatore, poi vi spiegherò il perché abbiamo messo questo termine invece il classico turista, perché ha delle connotazioni che vogliamo ovviamente sottolineare. In questo caso il claim che abbiamo scelto per il nostro progetto è Sharing is Smart, la condivisione delle idee e la condivisione degli spazi in città e la condivisione delle esperienze ci fanno crescere a tutti quanti, ci fanno crescere come città e ci fanno ovviamente alzare il livello di qualità di vita del cittadino, del residente, che come dicevo è al centro di tutte le nostre idee. Ovviamente noi partiamo di un percorso in precedenza per il quale ci postulavamo già a lavorare su quello che è una smart destination, nel senso che ovviamente abbiamo già cominciato non soltanto a lavorare con le nuove tecnologie, che ormai è superato, è ovvio, tutti lavoriamo con le nuove tecnologie, ma abbiamo cominciato a pensarci proprio davvero su come implementare le politiche turistiche sulla digitalizzazione, come fare proprio portare la palla a terra sull'accessibilità, l'accessibilità in tutti i sensi, ovviamente come applicare l'innovazione allo sviluppo turistico, come non poteva essere in un altro modo, ovviamente tutto incorniciato sulla sostenibilità, la sostenibilità intesa a 360 gradi, cioè sostenibilità sociale, economica e medioambientale. Cioè, ovviamente noi siamo a Siviglia, sapete ovviamente che per noi il periodo estivo è un periodo molto forte, perciò ovviamente noi dobbiamo lavorare. Addirittura direi una cosa che sicuro alcuno di voi vi ricorderete, stiamo riprendendo anche alcuni dei progetti che già nel 92, vi ricordate che c'è stata l'Expo dove si lavorò ai tempi sul cambio climatico, tutto quanto, quando nessuno ci pensava ancora. Quindi stiamo riprendendo dei progetti in città sulla sostenibilità medioambientale per creare realtà urbanistiche che creino delle situazioni per, in modo sostenibile, dare qualità di vita al cittadino e fare la città più vivibile e di conseguenza l'esperienza di tutti quelli che ci visitano. In questo senso Edoardo conosce bene quali sono i pilastri proprio sul quale si basano i criteri della capitale europea del turismo intelligente. Come vedete qua sono quasi uguali a quelle che vi ho fatto vedere prima. Cambia soltanto uno che anche a Siviglia è molto importante, che è il patrimonio e la creatività. Qua c'è stato anche una sessione proprio dedicata alla creatività delle città UNESCO, della quale anche Siviglia fa parte, però non la questione gastronomica, ma dalla parte musicale per la tradizione che la città di Siviglia ha, soprattutto con le opere italiane, alemane, soprattutto italiane, dove la città di Siviglia è centro e parte in più di 100 opere, che è un patrimonio che c'è lì, che tanti non sanno, non conosco, e che noi ovviamente vogliamo nei nostri progetti mettere proprio in valore. Come vogliamo fare questo nuovo modello di turismo? Allora, quello che vogliamo cambiare soprattutto è la visione. Vogliamo avere una visione trasversale, in modo tale che i progetti di città, ma qua vedete alcuni, entrano in congiunzione con quelli che sono i progetti specificamente turistici, creando questo spazio del turismo intelligente che viene supportato da due questioni.
Una è la governance, che come vedete prima, non l'ho detto perché adesso entrerò sul fatto della governance che è fondamentale, è il centro proprio di tutta questa strategia e vi spiegherò come lo facciamo e soprattutto con questo modello di economia del visitatore, che è l'altro asse sul quale funziona tutto quanto. Ricordo il tema della Siviglia compartita, no? Sì. Cioè, il fatto di aver condiviso, compartire vuol dire... Sì, per noi condividere è assolutamente crescere. E la base di tutta questa condivisione è ovviamente è all'interno della città come creare le linee strategiche, le politiche per capire quali sono i bisogni non ci dimentichiamo sempre il cittadino, il residente, che è quello che vive la città, e soprattutto per noi è fondamentale il fatto di non snaturare e non far diventare un parco a tema la città, perché da lì partiamo proprio. Siviglia è una città, come sapete, con una personalità molto forte, che è un segno di identità e che quello dobbiamo preservare, cioè non possiamo lasciare in mani diciamo Voi l'attività. avete creato questo strumento. Quindi abbiamo creato questo strumento dove si dialoga, si partecipa e si consulta con 40 membri. È un parlamentino, diciamo. Sì, è un consiglio comunale locale del solo turismo, però del turismo. nel quale c'è qua la parola, una delle parole di moda in questi forum, che è stakeholders, non poteva mancare. Diciamo che ovviamente abbiamo messo dentro tutti gli attori cittadini che sono importanti e che hanno a che vedere, a che dire pure. Come li scegliete? Come viene costituito questo? Viene costituito proprio, abbiamo identificato quali sono gli attori che in città possono partecipare in maniera attiva o essere proprio parte della problematica turistica, e abbiamo deciso che anche loro devono dire la sua, perché dobbiamo capire qual è la realtà della città per poter intervenire nel modo migliore. Quindi in questo foro ci sono i vicini, ovviamente, attraverso delle associazioni dei quartieri. C'è la Chiesa, sapete che noi le tradizioni religiose sono molto importanti, quindi deve far parte pure in tutto questo dialogo. C'è la cattedrale, che è patrimonio UNESCO, quindi ci sono delle specificità. Sì, non devi spiegarci il Quindi, potere della Chiesa. Quelle sociali, ci sono i militari, perché ci sono spazi che stiamo recuperando in questo momento, come lo spazio di artiglieria, il quartiere di artiglieria, che lo stiamo recuperando in città per fare uno spazio di eventi per la vita pubblica. L'università e i centri di formazione in generale, non soltanto le due università che abbiamo, le università private, e anche centri di formazione del turismo che sono molto importanti in città, organizzazioni e soprattutto tutte le pubbliche amministrazioni. E come mai metti questa foto a fianco di questa? Perché questo, per esempio, è un esempio di collaborazione. Il TIS è uno dei grandi eventi che si svolge in città. Evidentemente. Uno dei grandi eventi, è il più grande evento, probabilmente diventerà sempre di più il più grande evento sull'innovazione del turismo, almeno in Europa, probabilmente anche di più, per cui... Sì, il TIS, il Tourism Innovation Summit, si svolge a Siviglia tutti gli anni a novembre, e quello è un risultato proprio delle politiche che sono sviluppate negli ultimi anni per attrarre degli eventi che ci danno proprio il know-how che noi stiamo cercando per implementare le nostre dinamiche e le nostre politiche. Com'è questa economia del visitante? Tenendo in conto che il cittadino è sempre in centro, dobbiamo creare una catena proprio di valore nella quale partecipano i turisti, partecipano i negozi locali che dobbiamo preservare. C'è l'importanza, e quello è il punto sul quale dicevo che il patrimonio e la creatività è molto importante, perché dobbiamo sviluppare quello che è l'industria culturale della città, sviluppare prodotti culturali locali, e la local industry che vedete qua è soprattutto l'artigianato. Noi stiamo facendo grossi interventi per appoggiare l'artigianato locale, perché la città è molto legata alle tradizioni che hanno un artigianato dietro molto forte, e quindi vogliamo mettere in valore questo che è uno dei nostri segni di identità. Va bene? Tutto questo ci dà una nuova visione, diciamo, del modello di città, nella quale il residente convive con tutta questa realtà. Il turista, il visitatore, è un motore che ci implementa per sviluppare la nostra economia. C'è una partecipazione di tutta la società
nella presa e di decisioni, nel dialogo, e soprattutto quello che vogliamo è che quello ci porti a una migliore esperienza turistica e migliore esperienza di vita in città. Quindi questo come si plasma proprio in progetti reali. Per esempio attraverso diciamo della intelligenza artificiale stiamo proprio sviluppando un progetto nel quale abbiamo sensorizzato tutto quello che è il quartiere Santa Cruz, centro storico, per capire veramente, perché sempre parliamo di movimenti turistici in quartiere, non sappiamo realmente quante persone vengono, entrano, escono, a che ora sono i momenti di punta, quindi abbiamo piazzato dei sensori in tutto il quartiere per capire quali sono i movimenti delle persone, e tutto ovviamente senza prendere nessun dato, attraverso della telefonia con aziende che abbiamo fatto accordi per poter prendere questi dati, misurare questi dati, fare delle analisi e creare delle proposte in città per poter veicolare i movimenti, i flussi turistici in città e dare soluzione a uno dei problemi proprio della mobilità e dell'accessibilità al centro storico. Un altro progetto con intelligenza artificiale è l'Intelligenza Civile Horizon, nel quale stiamo sensorizzando pure per un aspetto di conoscere come adattare a criteri di sostenibilità attuali tanti edifici pubblici del centro storico di tutta la città, nel quale sono inclusi musei, spazi che sono molto frequentati da turisti, nel quale potremo capire dall'uso dell'acqua, la luce, movimenti, ore che magari si devono creare soluzioni perché sono più richieste, e capire bene come articolare e veicolare le nostre politiche diciamo, di promozione turistica. Come veicoliamo tutto questo? Ovviamente attraverso del database. Noi abbiamo creato, ci siamo dotati proprio di un strumento che è la Smart Tourism Office, attraverso la quale, che è il punto che diceva Edoardo, attraverso la quale stiamo cercando di trovare quali sono veramente i dati che ci possono interessare, al di là dei dati classici che tutti hanno in mano, in modo tale da percepire in realtà quali sono i bisogni e le richieste di quelli che ci visitano e metterlo in confronto con quello che è la realtà della città. Quindi vedo che anche hai espresso degli indicatori, no? Cioè state lavorando su nuovi indicatori. Assolutamente sì, stiamo cercando giorno a giorno, cerchiamo proprio dei nuovi indicatori che ci possano dare degli input nuovi per avere una visione più olistica di quello che è la quotidianità del turismo in città, e soprattutto una cosa molto importante, fare questo sistema accessibile a tutti quanti, sia al settore privato turistico, sia ai cittadini che possono accedere attraverso il nostro che è aperta. È accessibile attraverso il nostro sito web. Quindi sono dati che potete assolutamente vedere. E questo è un altro esempio, la Siviglia Smart Accessibility and Tourism and Events, che facciamo in collaborazione con il governo della Spagna attraverso i fondi europei. Con la RED delle destinazioni intelligenti. Sì. E quindi qua quello che vogliamo è creare proprio un sistema per migliorare quello che è l'accessibilità nel centro storico della città, attraverso l'intelligenza artificiale, conoscendo quali sono tutti i punti, tutta l'informazione che si possa proprio mettere in questo sistema da diciamo, lo stato delle strade, punti di inflessione, dove c'è una manifestazione, dove c'è un evento, in modo tale che attraverso un'app puoi sapere qual è il percorso più ideale dipendendo da quali sono i tuoi bisogni, quindi creare proprio un sistema per il quale l'accessibilità in centro storico sia adatta in modo universale. Quindi queste sono applicazioni delle nuove tecnologie Poi anche i ciechi, anche i non vedenti. Sì, assolutamente, i disabili, assolutamente, sì. Quindi diciamo che questo è una sintesi di quello che stiamo sviluppando. Tutti questi progetti europei che magari in Italia a breve potremo vedere anche una città che si postula proprio, si candida a questo tipo di esperienze, però secondo me sono soltanto un punto di partenza.
per noi è un punto di partenza semplicemente per continuare a fare questo percorso che non finisce mai. Quindi io soltanto vi vorrei lasciare con questo Sharing is Smart. Io vi farò vedere un video che dura 4 minuti, che è quello che ha creato la Commissione europea per promuovere la nostra città con il progetto di capitale. Allora, prima di chiudere ti farei una domanda: come fate a vincere sempre l'Europa League? Quello è incluso. Avete visto che ovviamente anche i club sono inclusi nel dibattito, perché per noi avere per esempio 2 club che giocano in Serie A, che uno vince sempre l'Europa League, quindi è importante, perché ci ha messo proprio nella mappa proprio degli eventi, dei grandi eventi sportivi. Non a caso l'anno scorso abbiamo celebrato noi la finale, che non l'abbiamo vinta noi, però è stata lì, e quindi i grandi eventi sono anche parte di tutto questo programma di azioni che si stanno sviluppando all'interno della città. Quindi adesso vi lascio col video che vi farà capire sicuramente in modo visuale tutto quello che è la nostra esperienza. Bienvenidos a la Ciudad de la Alegría, un lugar donde las culturas se funden y la tradición se encuentra con la modernidad. First, the weather is so good. Second, I like this orange tree. La couleur et la culture. Magnificent, alive. It's very powerful, you can feel all the 3 cultures together. Le persone sono molto calorose, la gente è molto ospitale e rende questo posto ancora più speciale. Recibir a visitantes de todo el mundo está en el ADN de nuestra ciudad, desde siempre. Por eso estamos más que entusiasmados con el título de Capital Europea del Turismo Inteligente 2023. Creemos en una ciudad compartida y común, y nos encanta que conozcas nuestra identidad y nuestro patrimonio. La sostenibilidad ambiental es el motor de nuestro desarrollo turístico. Nuestro objetivo es convertirnos en una ciudad climáticamente neutra en 2030, mediante una amplia transformación de la arquitectura antigua en edificios energéticamente eficientes y la ampliación de nuestra red de transporte público. La colaboración público-privada impulsa aún más nuestra visión y aseguran la participación de nuestros ciudadanos. Como ciudad amenazada por el cambio climático, queremos marcar la diferencia y predicar con el ejemplo en el marco de alianzas internacionales. Situamos la inclusividad en el centro de nuestra hospitalidad. La aplicación multiplataforma y multilingüe Sevilla Accesible combina información turística con información en tiempo real sobre accesibilidad y movilidad. La peatonalización de nuestro centro histórico y un sistema de transporte inclusivo hacen que sea lo más cómodo posible explorar los vibrantes barrios y lugares históricos. Sevilla no es solo un lugar de diversión. Nos definimos como una comunidad inteligente e integramos la tecnología para mejorar servicios e infraestructuras. There's a lot of walking area, pedestrians, and also it's very accessible if you're on a wheelchair or something. Somos conocidos por mirar hacia adelante mientras miramos hacia atrás a nuestra larga historia. Durante siglos, diferentes culturas han convivido en Sevilla y han ido dejando sus huellas. El proyecto Horizonte Sevilla Inteligente pretende conservar nuestro rico patrimonio histórico con tecnologías inteligentes. Grazie a como la tutti. sensorización de edificios públicos. This place is mystical, I love it, it's amazing. Espacios compartidos para el emprendimiento.